per Mallarmé il poeta è colui che rende pure trasparenti ad adamantine le parole quotidiane d'abusata la tribù. Io aggiungo che il poeta è pure quello che si fa morto da vivo e diventa nella morte scomparente ed apparente a ogni anatra. A morte a vita, con un gioco di prestigio, di inversione. Tenga allora una notizia grande e triste, dovuta, che io sono vivo e mi dirò in frammenti, perché i vivi hanno gli organi, organi frammenti, e funzionano, ma sono tutti separati fra di loro. Ognuno fa capo a sé, senza una logistica precisa. Gli organi sono anarchici, non hanno un luce o capo, perciò si contraddicono, affermano e negano faccende differenti. Ma in questo loro contraddirsi, rimbeccarsi, scontrarsi, ci sta la verità e la loro libertà, perché non vivo veramente. E dentro la verità e la libertà, e arrinca l'anarchia, se no che dico è, se no è lui. Dunque io sono viva. E per continuare ad esserlo, vorrò di me il frammento. La di me scomposizione, sì signora, ma vi la fa l'autopsia, insomma, l'autopsia perpetua. Si volete che a suo corpo, là, capo sua stessa cosa, continuino a vibrarvi tra le mani, in orecchio, con parenco, in dall'occhio, sotto razza, dentro tutti i cinque sensi. Io ho avuto zone oscure nel mio cuore, incoscienze impenetrabili. L'anima mia a tratti è stata bocca e lupa, intricata, reticente, misteriosa, buia. Certi pensieri sono stati abissi insondabili ed ostili, certe emozioni mai espresse, mai spinte fino in fondo, sono state sconosciute pure a me, che ha pure provocato. Di ordinario, autoritario, di venire in superficie, di salire in piena luce, di dirmi il loro nome, ma mi resistevano, sfuggivano, senza rammentata ana, come a polli di malvagi, granchi micidiali. E si metteva a mano nel profondo del profondo, al piglià, niente, s'accadevano dei morsi, e aveva la sapienza. Così. Non ho mai preteso di conoscermi davvero. Gran parte di me stessa è stata estranea, ignota, a quella che era certa di sapere. E siamo andati avanti in questo modo con una vita sana. Io e l'ignoranza di altri io che pure erano in me, come conquilini strampalati dello stesso luogo di casa.